www.feyyaz.tv L'hanno fatto il testo per il nostro battere e poi hanno fatto il dolore. Sì, bravo! Così la fammi! Dai, dai! E' tua, è tua, è tua! Sì, ancora tua! Fuori, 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 fuori! Vai con me! Buongiorno! Ok, vicino a te! Ok, vicino a te, vicino a te! Ok, vicino a te, vicino a te! Bravo! Vai rispura a spalla, bravo! Sì, stalla! Dai, non stanno da niente! Vai! Riprendila! Passiamo, passiamo! Bravo! Vai, apri, sì! Vai, tommy! Vai, tommy! Vai! Vai! Guarda, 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 guarda! Guarda, guarda! Sì! Bravo, Ale! Vai, tommy! Ok, vai! Vai, lori! Vai, tommy! Vai, tommy! Ancora, ancora, dai! Salta! Salta! Gioele! Vieni qui! Vieni qui! Vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Bravo, Gioele! Vincino, vicino! Bravo! In mezzo, in mezzo! Vieni qui! Vi seguimi vicino! Vieni qui! Vai! Vi va troppo le docce! Vai, Phea, vai forza! Vieni qui! Bravo! Ben forza, P llama! Style! Tieni qua! Vai againe! Tieni quaowa lì! It's f Ha! Bravo! 6 minuti per cambiare per cambiare per cambiare attenta vicino Bravo piede Bravissimo Bravi Bravo piede Bravo piede Bravo piede Attrapprendete Buona, buona, buona. Vai, prova. Vai, Leone. Vai, punta, Leone. Bravo, bravo. Sì, guarda l'occhio. Guarda l'occhio. Guarda l'occhio. Guarda l'occhio. Guarda l'occhio. Seguilo, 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 seguilo. Vai, vai via, ben forte, ben forte. Dai che lo superi. Non puoi riportare. Mi giro, mi giro, mi giro. Come? Sì? Pia, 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 vai, dai piedi. Sei stanco, pia? Vai, vai, vieni fuori, dai in porta. Dai, dai piedi, dai piedi. Dai, dai piedi. Grazie Tommi in profondità Tommi lanciati lì Attenda, attenda, attenda recupera la palla Vai, vai, attacca, attacca Vai Lorenzino, vai Lorenzino Lanciati Tommi Avanti, avanti, avanti la forza Beva, Beva Salta il calcio Vai Lory, un po' di avanti Vem forza Vem forza Brava, Bea Brava Tu vedi Grande amore Punta la porta Punta la porta Sì I nostri I nostri I nostri, i nostri, i nostri Sì Ancora Ancora Che scorde E gli altri corre lo sopra così Vai Vai, arriva Vai E vanno via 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 Vanno via